Ormai ci siamo, questo Napoli è vicino a portare a casa lo scudetto, però oggi ho una curiosità, voglio chiedere ai tifosi del Napoli come festeggeranno questo scudetto. Andiamo a chiederglielo. Io sicuramente festeggerò con la mia ragazza che è lì dietro l'angolo. Andremo sicuramente a fare qualche fuoco d'artificio e magari qualche casino e qualche festa in più. Comunque aspettiamo bene, Ce la farà il Napoli? Sicuramente, è una buona squadra, soprattutto quest'anno. La verità proprio, mi pitta la capa azzurra con tutto un taglio di capelli. Che è la prima cosa, e poi pure la faccia azzurra. E poi non aspettate questo momento. Sono 33 anni che sta città aspetta questa emozione rossa. E forza Napoli. Allora, sicuramente dovrò ritornare a Napoli e la scusa per tornare a Napoli sarà proprio i festeggiamenti, perché sarà un evento che non si ripeterà. Si spera che si ripeterà il prima possibile, però purtroppo i juventini, si sa, il nord, quindi preferisco ritornare ora con i festeggiamenti. Sarà sicuramente un evento bellissimo. Scendo da Milano e arrivo a Napoli e mi faccio un tuffo a mare. Butterò nell'acqua della fontana di Piazza Plebiscito. No, di Piazza Trieste e Trento. E lei? E io non lo so, anche perché ho paura di scendere, ti dico la verità. Quindi la cosa più pazza che farò, scenderò appunto a festeggiare. O resterà a casa a festeggiare? O resterò a casa a festeggiare. Prossimo tatuaggio. Tatuaggio cosa? Cosa ti fai? Il numero 3? Lo scudetto col numero 3? No, Maradona. Maradona? A forza. Uscirò fuori al balcone e sbatterò. Griderò Forza Napoli per sempre, queste cose qua. Fuori al balcone sbattendo cosa però? Seggi polari. Ma non lo so, si festeggia in piazza, si beve, con amici. Capelli all'Osimhen. Io tifo Napoli da molto, però Bologna è sempre stata molto controllata, quindi vedremo in futuro. Stessa cosa anche tu, controlla? Sì, lui tifa Fiorentina, quindi è un po'. Allora, diciamo che seguo più l'NBA, però anche il Napoli mi diverte molto guardarlo perché è veramente forte quest'anno. Tante cose ci sono. Per esempio? Che ne so, dopo 30 anni. Dopo 33 anni non lo so, non ti so dire. Però con la maglia del Napoli e inizierò ad urlare per tutto Napoli e non lo so, mi tolgo la maglietta. Un po'. Niente, piango a casa. Partiamo dalla base testa blu, giriamo a Napoli in costume, motorino, già lo sappiamo, no? Fumogeni, festa, ovviamente con tanta civiltà. Ragazzi, dobbiamo solo portare il traguardo a casa, ci manca da troppo tempo. Troppo. L'ho già fatta. Ma secondo me andare a Napoli proprio nel pieno della festa vestito da Juventino, secondo me mi sparano proprio. Vabbè, vengo qua a Napoli, facciamo un po' casino tutti quanti, vediamo un poco, poi anche in famiglia sicuramente. Un amplesso con la mia ragazza. Andrò in giro per Milano con la bandiera del Napoli. No, però fare qualcosa di particolare, sicuramente. Probabilmente mi tingerò i capelli di azzurro. Il Napoli ha già vinto lo scudetto? L'ha già vinto il Napoli lo scudetto? L'ha vinto lo scudetto. La cosa più pazza che farai per festeggiare lo scudetto? Vengo da Londra apposta. Un bel tuffo nella fontana di Piazza Trieste e Trento. Inizierò a urlare mentre corro per questa strada che conosco. Ma sto in bici, potrei, non so, mettermi in viaggio con una bandierona per mi faccio tutta l'Italia e dice la fa in bocca. No, non lo fate. Ma ti vuoi buttare? Potrei fare una sciochettina blu dei capelli. Buttarci nell'acqua, in mezzo alla piazza del municipio, la cosa più bella che esiste al mondo. Mi vedete, ma sono tutto giallo, diventa tutto blu. Sicuramente dalla testa ai piedi. Sicuramente me ne scapperò a Ischia perché sono di là, perché qua faranno un macello, questo sicuro. Ci fa questa cosa. Sicuramente si esce, ci si diverte con gli amici, non l'ho mai visto, è un'emozione grandissima. Non lo so cosa sarò pronto a fare, però lo faremo sicuramente, speriamo e incrociamo le dita per questo Napoli. La più pazza. Peccato che è il periodo estivo, ma se era adesso andava a buttare a mare come minimo. Giù a mare chiaro. Cosa faremo, Francesco? Io vengo qua a Via Toledo a festeggiare per forza, perché se no.
Si vedrà. Spariamo, Non si sa. Spariamo, Napoli si tinge di blu, Napoli, secondo me. La bandiera e la sventolerò. Vengo a Napoli, perché io abito a Torino, vengo a Napoli a festeggiare. Ma a Torino come lo festeggi lo scudetto? Alla grande, speriamo che lo vinciamo. 23 aprile. Bravo, bravo. Contro la Juve. Contro la Juve, spero proprio questa, è un'emozione più grande della mia vita. La butto a mare. Sono calabrese venendo qui a Napoli, perché vi posso dire una cosa, la gente del Napoli, noi siamo molto ma molto felici, però voi gente napoletana siete più felici di noi. Io mi spoglierò completamente nudo e mi dipingerò l'azzurro. Bah, buttare l'acqua da festa alla vicina. Faccio i capelli blu. Cazzo ne saccio, mi faccio i capelli azzurri, non lo saccio. Lo saccio veramente, penso che impazzisco. Mi tingerò i capelli di azzurro, questo, poco ma sicuro.